Ciao a tutti, oggi vi parlerò di orologi contraffatti. Vi mostrerò un confronto fra un Rolex Submariner Hulk 116-610 ed un orologio superclone. Attenzione, è un video dimostrativo che quindi prende le distanze da quello che è l'acquisto di un orologio falso, replica o superclone che sia, poiché si parla di contraffazione e la contraffazione è un reato punibile non solo con sanzioni amministrative ma anche secondo il codice penale. Queste informazioni che vedrete potranno esservi di aiuto durante l'acquisto di un orologio, di un Submariner originale. Per esempio, bisognerà anche guardare le quotazioni che siano aderenti a quelle di mercato. Le quotazioni le potrete consultare sul sito di WeWatches iscrivendovi gratuitamente, consultando non solo la parte relativa alle specifiche tecniche, ma anche proprio alle quotazioni di mercato per verificare l'esatta corrispondenza del prodotto che vi sarà offerto. Bene, adesso andiamo a vedere questo orologio. Mi raccomando, iscrivetevi ancora a Watch Fun e attivate la campanella delle notifiche. Sta a voi indovinare qual è l'originale, io non vi dico nulla, questa volta lascio indovinare a voi e mi aspetto anche le risposte nei commenti. Guardiamoli bene, profondità sul quadrante, il colore della lunetta. Guardate bene, la lunetta di entrambi ovviamente ha questo carattere argentato dato dalla verniciatura a polvere e andiamo a fare i nostri confronti. Questa è la parte laterale, ovviamente l'orientamento della corona è diversa di volta in volta su questi orologi, lo abbiamo visto e anche spiegato perché nei video precedenti. Questa è la parte, possiamo dire, quella frontale, mentre questa è la parte laterale. Come potete vedere le dimensioni sono uguali, anche le proporzioni geometriche, guardate un po'. Ecco, questo è quello contraffatto. Dove lo scopriamo leggermente un po' nel colore, guardate la differenza cromatica leggermente più profonda sotto certi riflessi questa, ma guardate, praticamente sono uguali questi orologi. È una replica che riproduce fedelmente tutti i dettagli, le peculiarità. Guardate anche questo piccolo step sull'ansa derivato, ecco, sulla finale, che riproduce cose che erano peculiarità proprio della serie 116-610. Andiamo a vedere durante, ecco, l'apertura. Questa è la O-ring che sul modello contraffatto, e andiamo a vedere anche le O-ring, la O-ring che, ecco, mettiamoli allo specchio. Questa qui sono i due canotti che hanno sistema Tri-Lock. Un'altra cosa sulla parte posteriore che abbiamo anche qui abbastanza da vedere. Andiamo a vedere, ecco, prendiamo lo stesso orientamento. Tecnica di incisione. Qui c'è da perdersi un attimo perché anche io non mi rendo più conto, se faccio il gioco delle tre campanelle non mi rendo più conto qual è il genuino. Questo qui è il genuino, quindi abbiamo nella parte sottostante il clasp, scusatemi, il deployant. Questo è il genuino, questo è il contraffatto, però guardate il livello di incisioni che vengono fatte su questi orologi, guardate. Eccolo qua. E questo invece è l'originale. Eccolo qua, in controluce. Andiamo a dare una pulitina giusto per essere più chiari. Ecco, questo è il contraffatto. Guardate come sono applicati poi due terminali direttamente sul deployant. Anche su questo, guardate, questo è l'originale e vediamo l'applicazione di questi due terminali che poi tengono il fermaglio, che andiamo a vedere, eccolo qua in chiusura. A destra abbiamo il contraffatto, a sinistra abbiamo l'originale. Guardate, addirittura quasi sembra migliore, non per lodare questo fake, però bisogna dare a Cesare quel che è di Cesare. Questa volta il livello di
di fedeltà è veramente elevato. È elevato addirittura a tal punto che nell'operazione di rimozione delle maglie, per portare la parità delle maglie su questo orologio e quindi fare il peso, la prova della bilancia per vedere il peso, mi sono confuso un attimino nel prendere gli orologi, ma vi assicuro, voi adesso avete il riscontro diretto con l'originale che è questo, ma sfido chiunque a trovare un orologio del genere su un banco e a non confondersi, perché è veramente rilevante questa volta la fedeltà. 146 grammi sul fake, andiamo a vedere quant'è invece l'originale. Qui abbiamo la parità delle maglie, 149 grammi, quindi qui abbiamo 3 grammi di differenza, e vi ricordo che una maglia di queste sono 3 grammi e mezzo, ma andiamo a controllare con esattezza. 1, 2, 3, 4, e sono 4 maglie, 5, 6, 7, 8, 9, vediamo un po' questo, 1, 2, 3, 4, esatto, 5, 6, 7, 8, 9, e quindi ci sono soltanto 3 grammi di differenza fra questo che è l'originale, quindi siamo a 149 grammi, e questo che è il contraffatto, 146 grammi, 3 grammi di differenza soltanto, che ovviamente non si sentono sulla mano quando si vanno a confrontare. E ripeto, è sempre la prova del 9 avere l'orologio, ma quando voi avete questo orologio qua vi assicuro che è molto facile cascare anche un po' nel tranello. Tra l'altro parliamo di vetro, zaffiro, guardate il riflesso PVD che è dato su Rolex direttamente sulla lente magnificatrice, e guardiamo anche quindi la grandezza della lente, leggermente più piccolo il numero 16 rispetto a quello di destra del modello genuino, ma ho visto orologi che sinceramente non è che ingrandiscono poi così tanto. Mi è capitato di vedere alcuni GMT dove il numero sembra quasi veramente un fake. Non so da cosa è dato, se ci sono dei lotti di produzione di lente che alcune volte possono avere una caratteristica diversa, questa non ve lo so dire sinceramente. Andiamo a vedere un attimino il dot luminoso, guardate il dot luminoso, qui siamo sul, questo cos'è? Scusate, non è che faccio finta, però è molto, ecco, questo qua è l'originale, guardate il dot luminoso, questo qui è il contraffatto, cioè siamo di fronte veramente a due orologi che direi identici. Non si vede neanche addirittura la coroncina come sull'originale, si vede appena come giusto che sia, perché si deve appena vedere. Altre cose, andiamo sui tecnicismi del bracciale, glide lock a scorrimento, questo, siamo sull'originale, sentite anche il suono bello robusto, ed eccolo qua invece sul contraffatto, eccolo qua, andiamo a vedere se riesco a sganciarlo giusto per mostrarvi. Questa volta non ce la faccio, non vorrei andare a forzare inutilmente, però non ce la faccio, ma sicuramente se mi metto, perché forse è soltanto da sbloccare. Beh, sono piccole cose che ovviamente però capitano, quindi questo è un buon segno, perché vuol dire che la perfezione assoluta ancora non ce l'abbiamo, ma esteticamente, vi ripeto, guardate, io vi faccio anche un fermo immagine, perché sono sistemi che sono realizzati veramente in maniera quasi perfetta. Ed è qua dove si pecca, per fortuna. Guardate la pulizia, ecco, delle sfere. Queste cose non le vedremo, spero mai, su orologi originali. Eccolo qua. Però la corona, ecco, è ben dettagliata, visibile. Fatta anche tra l'altro bene. Il quadrante, beh, in questo istante devo dire che il colore colpisce abbastanza,
Adesso ci spostiamo invece sull'altro che abbiamo, l'originale, ed eccolo qua. Non che non manchino, se guardiamo la seconda punta partendo da sinistra, cioè lì stiamo parlando del nulla, però eccolo qua, l'indice, vediamo le sfere, pulizia assoluta in questo caso, sfera Mercedes, non è quello che abbiamo visto sull'altro orologio. Addirittura mi pare che il quadrante sia pure dello stesso marchio. Andiamo a vedere un dettaglio della corona, che ovviamente appare anche questa identica. Beh ragazzi, è un orologio uguale in tutto e quasi per tutto. Questo è sempre il punto in cui il colore ovviamente dà il massimo di sé. Ok, andiamo a scoprire adesso il fondello del Submariner originale. Scopriamo quello del fake, abbiamo i nostri 31-35 da vedere. Prima ci soffermiamo un attimino sui dati diciture del fondello fake e originale. Guardate, perfetta somiglianza, non proprio identico, ma in un futuro remoto, se qualcuno trovasse questi due fondelli, beh, avrebbe qualche difficoltà a capire quale sia l'originale rispetto al contraffatto. Ma andiamo a scoprire i nostri calibri. 31-35 originale, il 31-35 fake. Andiamo a ruotare il masso oscillante. Anche l'automatico è perfettamente fedele a quello che è l'automatico del 31-35 originale. Andiamo a vederlo in mano, ecco, andiamo a prenderlo. Quello che è da guardare subito è questo trattamento superficiale che è fatto sia con la galvanica, ovviamente, poi con operazioni meccaniche per cercare di dare questa spazzolatura Soleil alla massa oscillante. E qui per fortuna non replica perfettamente quello che è l'orologio originario, che vedremo adesso. La restante parte la vedremo adesso fra poco in macro, ma guardate, ecco qui non abbiamo nessuna massa, scusatemi, nessuna racchetta di regolazione, perché la racchetta è inerziale direttamente sul volantino, mentre questo è il pitone mobile che con il quale si può accedere per fare la regolazione svitando leggermente la vite del ferma pitone. Guardate, sembra addirittura sia originale questo tipo di bilanciere. Mentre nella parte, ecco, superiore vediamo il rocchetto, il lavoro della ruota corona, guardate. Andiamo a zoomare un pochettino. Eccola qua. Il suo cricco. E quelle sono le diciture, addirittura numeri di serie che sono riportate sul 31-35 che vediamo. Ed eccolo qua. Guardate l'originale adesso. Lo andiamo a prendere. Ed eccolo qua. Li affianchiamo. Eccoli. I numeri di serie sono riportati su entrambi i calibri. Guardate anche i numeri, le diciture che sono riportate sul ponte dell'automatico. Non sempre le diciture, anche su referenze originali, sono sempre identiche. Forse ne avevo già parlato in un video precedente, ecco. Iniziamo con le immagini della massa oscillante. Qui siamo sul nostro clone. Guardate subito, le striature sono spazzolature molto marcate, non proprio dal tratto sottile, fine. Ecco, andiamo a scoprire un attimino anche le diciture adesso. Ecco, temperature, 31 joules. Queste sono le diciture, che l'orologio è un po' sporchino, però questo è un elemento utile da vedere, il dettaglio dell'invertitore, che non è un invertitore semplicemente colorato, ma vediamo che il trattamento superficiale metallico risiede in ogni minimo anfratto e anche posizione della ruota. Guardate, le ali sono foderate proprio sui tre lati, quindi come nel 31-35 originale. 31-35 che andiamo a vedere
eccolo qua in dettaglio, che stiamo proprio vedendo in questo momento. E andiamo a fare una prova sulla ruota corona, la andiamo subito a mettere alla prova. Ecco qui, ci posizioniamo. Questa è una prova che avevo fatto già altre volte e che ho visto fare anche su web, ma in altri contesti. Questa è la ruota corona che viene mossa per andare a dare subito energia al rocchetto che stiamo vedendo in questo momento, ed eccolo qua. E difatti guardate il movimento di rototraslazione che fa questo componente gemellato immediato, quindi come dovrebbe essere. L'invertitore che abbiamo già visto, andiamo a vedere rubini, andiamo a muovere questa massa oscillante e facciamo luce sul cricco che è anche lui un componente fedele all'originale, e qui andiamo a scoprire quelli che sono i dettagli delle diciture, che in molti casi vanno a variare. Per chi ha già visto qualche 40-30, ovviamente non so, la M del 40-30 Montress in alcuni calibri è più sottile, in altri un po' più paffuta, un po' più marcata, ed eccolo qua. Questo, e siamo ritornati dove eravamo prima, ma andiamo sulla spirale perché il pezzo forte è proprio la spirale. Questo è il castone del bilanciere, guardate, ecco la spirale Parachrome, e qui sono senza parole perché la spirale è riprodotta fedelmente, anzi magari potrebbe essere una spirale originale di Rolex, perché è anche una spirale Breguet, come possiamo vedere, gira perfettamente. È una massa oscillante questa che è inerziale. Andiamo a sospendere un attimino la marcia, andiamo subito a farlo. Ecco qua, marcia sospesa, abbiamo un dettaglio delle microstella di regolazione di marcia, ed eccolo qua il dettaglio, andiamo a vederlo un po', eccolo qua, fori per l'equilibratura del volantino, ponte trasversale dove abbiamo il perlage, questa elicotteratura di finitura con il ferma pitone mobile, ed eccolo qua. Sono immagini molto dettagliate, che anche belle immagini, che però lasciano qualche dubbio, no? Perché chiunque potrebbe essere tra virgolette cascare in questo orologio, poiché il livello di fedeltà è veramente elevato. Non abbiamo più la classica, ritorniamoci ancora qua a vedere, la classica racchetta che siamo abituati ormai a vedere su tutti i video che ci sono sul web, che ho visto fare da colleghi oltre Alpe anche qui. Ragazzi, questo è il clone Frankenstein più fedele che io abbia mai visto. E siamo sul bilanciere del Submariner Hulk originario. Guardate la spirale Parachrome, questo è il ponte del bilanciere che abbiamo già visto, anche ovviamente uguale a quello che abbiamo osservato del contraffatto, ma le differenze le notiamo, come detto in apertura, sulla massa oscillante, perché la finitura superficiale è molto più rifinita, vedete, anche un po' più assottigliata nella sua grana, e questo è l'invertitore che abbiamo osservato anche prima. Ovviamente questo trattamento in Teflon riveste forse maggiormente, aderisce maggiormente al componente. 31-35 è il calibro che vediamo, con un particolare dell'incrocio fra la ruota angolo e la ruota corona, che poi va a lavorare sul rocchetto come illustrato precedentemente. Questo finiamo con il rocchetto. Ok, prova di luminosità. Qui secondo me andiamo alla pari, perché sono due orologi moderni
dove le tecnologie sono quasi sostanzialmente uguali per quanto riguarda la parte estetica, attenzione, estetica, non funzionale. Alcuni prodotti però, come le sostanze proprio luminose, sono molto utilizzate anche sui mercati paralleli, quindi andiamo adesso a spegnere la luce e difatti guardate, stessa tonalità, questo qui sulla destra abbiamo l'originale, sulla sinistra abbiamo il nostro orologio falso. Una leggera differenza, se fate caso, sta proprio fra il corpo sfere e quello degli indici, quindi può essere anche un riferimento questo da valutare proprio quando andiamo ad osservare orologi del genere. Ma adesso ritorniamo sulle nostre immagini. Beh, dalle immagini che vi ho mostrato possiamo trarre così a carattere generale, anche di dettaglio, quelle che sono le caratteristiche, le diversità fra i due orologi, fra un superclone e un originale. Un divario tecnologico che si esprime non soltanto forse a prima vista per chi già inizia ad avere una certa conoscenza di questi orologi, ma che si accentua, si rimarca ancora di più nei dettagli, andando a vedere quali sono i requisiti restringenti e severi di un orologio originale rispetto ad un orologio clone, dove abbiamo visto poi tutti, andando nei dettagli, quella che si traduce poi forse anche un'affidabilità, anzi sicuramente un'affidabilità minore rispetto ad esemplari originali, dove qui in questo canale abbiamo avuto anche la testimonianza di performance d'eccellenza anche dopo 50 anni trascorsi dall'acquisto. Quindi questo non fa altro che, forse tutte queste copie ed emulazioni non fanno altro che rafforzare poi i brand, le maison come Rolex in questo caso. Ad ogni modo vi raccomando sempre a non acquistare orologi falsi, poiché ve l'ho detto, si è perseguibili a norma di legge. Bene, io spero che questo video sia stato di vostro interesse. Se sì, mettete un like. Ci vediamo al prossimo video. Un saluto a tutti, ciao.